Musica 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 Luca da Lodrino Lodrino c'è il fiume lui fa il bagno del fiume Cicciopanzo è il fiume che fa il bagno che passa da Manervio e sfocia nel Lago Maggiore Cicciopanzo c'ha delle stasera secondo me ragazzi vi siete divertiti stasera? tantissimo il domenica 6 è partito alla grande partito alla grande qua con vento 100? ah così di colpo così in generale le buttavi le lanciavi che ti è successo così? no voleva pagare le tipe ma non ci sono state lo stesso hanno preso i soldi e sono andato ah perfetto brava le tipe le tipe hanno venuto tutto dalla vista va bene Cicciopanzo facci sognare con la canzone senza amore ci siamo senza amore Cicciopanzo non costare se non amo aspetta aspetta di tu aspetta aspetta se non amo ma non so le parole ma che cazzo che cazzo c'è? ci inizia no no cambia allora cambiamo se non come gli altri cosa c'è di molto strano se non amo con gli altri la sto leggendo è bello che la scelta Cicciopanzo ma no cambia autore masco rossi masco rossi alba chiara bravo Cicciopanzo ma adesso dobbiamo rifare l'intervista no no adesso partiamo a tentare attenzione ha preso la porta in scelta e il nostro alba chiara ci siamo ma siamo belli comunque in video che sfondo abbiamo ma siamo figa se invece venga addosso una è bella questa respiri piano per non far rumore ti addormenti di sere ti risvegli col sole sei chiara come un'alba sei fresca come l'aria diventi rosso se qualcuno ti guarda sei fantastica quando sei assorta nei tuoi problemi nei tuoi pensieri ti vesti sbogliatamente non metti mai niente che possa tirare attenzione un particolare solo per farti guardare respiri piano per non far rumore no figa qui adesso inizia oh vai respiri piano solo per non far rumore ti addormenti di sere ti risvegli col sole sei chiara come un'alba sei fresca come l'aria diventi rosso se qualcuno ti guarda sei fantastica quando sei assorta nei tuoi problemi nei tuoi problemi nei tuoi pensieri ti vesti sbogliatamente non metti mai niente che possa tirare attenzione un particolare solo per farti guardare e con la faccia pulita cammini per strada mangiando una mela con i libri di scuola ti piace studiare non te ne devi vergognare e quando guardi con quegli occhi grandi forse un po' troppo sinceri sinceri si vede quello che pensi quello che sogni e qualche volta fai pensieri strani con una mano una mano ti sfiori tu sola dentro una stanza e tutto il mondo fuori da solo con la chitarra è finita eh ma cambia sfondo eh sì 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 questa sera ha trovato il donato questo sarà l'ultimo dell'anno abbiamo avuto Ciccio Banto da Manergio e lui vieni con Luca ciao ragazzi ciao grazie a voi ci vediamo l'anno prossimo ciao Grazie a tutti.